Streetnews.it, siamo qui all'evento La Liberazione dei Sogni con Carmine Migliaccio. Sì. Allora Carmine, i tuoi sogni si sono realizzati? Diciamo un quarto, perché comunque non si smette mai di sognare, diciamo. Certo, siamo all'inizio, sei molto giovane. Sì, infatti Però siamo a buon punto da quel che ho capito. siamo sulla strada giusta, sì. Quanti ancora ne dovrai realizzare? Non lo so, però sicuramente ne sono tanti. Primo obiettivo? Il primo obiettivo è crearmi un vero lavoro con quello che faccio, cioè magari fare video, spettacoli dal vivo, teatro e tutte cose del genere. Benissimo. So che però tu stasera qui non sei venuto da solo. No. In realtà con te è venuta un'amica. Ce la potresti presentare per piacere? chiamare, Sì, subito. valla a chiamare, ti aspettiamo. Allora, vediamo un po'. Aspettiamo questa bella fanciulla molto elegante, molto raffinata, perché Carmine ce l'ha portata qui a parlarci un po' dei suoi sogni. Eccola qua! Buonasera a tutti quanti. Ma Carmine mi aveva parlato di una ragazza raffinata, gentile. Non sono raffinata. Ah, certo, sì, però Guardate che fisica. un po' prorompente. Lei pare che si chiama Carolina. Sì, io mi chiamo Carolina, tengo solo un difetto. Tengo tutte cose, tranne le tette, perché non ci sono. Vabbè, ma magari oggi si possono rifare. Sì, oggi si possono rifare, quindi mi rifaccio senza problemi. Io rifarei anche un po', non so, qualcos'altro, no? No, io credo che sto incappato soltanto a ballerla, perché non mi vedete. Sì, però c'ho qualche pelo di troppo forse. E quello è un problema che hanno un po' tutte le donne, chi più e chi meno. Poi, come si dice qua, cioè, a donna Babbuta è sempre piaciuto. Certo, ma quali sono i sogni di Carolina? I sogni di Carolina. Carolina, io sono Mi una... raccomando, siamo in fascia protetta, però. Sì. Io sono una femmina di casa, il mio sogno è solo avere una famiglia come si deve, perché cagno marito ogni 3-4 ore perché non trova uno buono. E quindi c'è un marito che comunque lavori, questo è il mio sogno, non sono capace di trovarlo. Vabbè, ma prima o poi arriverà, la sposerà. Speriamo, mamma mia, speriamo. Va bene Carolina, facciamo in questo modo, vogliamo fare un saluto a tutti i lettori di Street News, a modo suo. Io mando un saluto, se posso dire spazimoso, perché io mando sempre saluti spazimosi alla gente. A chi va salutare? Street News. Street News, un bacione. Grazie Carolina, un saluto a tutti i lettori di Street News. Arrivederci.